Cos'è sto schifo? E' buono. Davveni un altro po', valla. Ah, la tassa gialla io, ma cos'è? Allora, io dai la tassa bruna, ma è la gialla. Ascolta, io so... Ah, se sì. Io so che il mio caffè è buono, pezzi di merda, ok? L'ho comprato io, non fa schifo perché l'ho fatto io, va bene? Ascolta, quando io faccio una cosa, perché mi piace, ok? Se te non la sai fare, ti attacchi al cazzo. Ah, valla, adesso smettiamo di... No, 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 aspetta, sei tu un pezzo di merda, ok? Vieni in casa mia a rompermi i coglioni e poi vieni a dirmi... No, no, parliamo... No, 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 aspetta, il caffè, se io lo faccio bene... No... Non rompermi i coglioni. No... Dai... Ascolta, vaffanculo, va bene? Ti caccio a calci il mio culo fuori dal bagno, ok? No, parliamo di Lloyd. No, vaffanculo, ok? Fai una merda secca sempre quando entri in questa casa, rompi i coglioni a tutti, al mio cane, gli hai fatto fare la pipì nel vaso, perché dopo non l'ho più pesciato per terra, ok? Le foglie sono tutte liquose. No, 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 sei stato Lloyd. No, sei stato tu un pezzo di merda. Fatti in culare, ok? Sei un coglione. Quando fai la cacca così mi scoccia proprio. E poi... Ascolta, questa casa è un bijou quando non ci sei tu, ok? Il pezzo di merda, eh? Ok? Se fai cucinare, vai a farla da tua mamma. No, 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 è stato Loris, a me non mi puoi dare la colpa, perché lui lo schifo in persona. No, no, Loris, non c'entra il capo qui, ok? È un tappeto vivente, Loris, fa schifo, ok? Sei tu un pezzo di merda che tutte le volte quando sei con Simone... Ecco. Grazie. Grazie a tutti.